La minore Signore, diretto Dopo il pullman di Veltroni Eccolo qua Sul pullman di Veltroni Gigi, Gigi, Gianluca Guidi La sua calda voce in Non senti niente Bene Yeah Fly me to the moon Let me play Up there with those stars Eh? Let me see what spring is like On Jupiter and Mars In other words Hold my hand In other words Darling, kiss me Fill my heart with swords And let me sing Forevermore Are all I want For all I worship And adore E' il nostro piccolo Sinatra In other words Dopo il piccolo Doren Il piccolo Sinatra E' certo Buona vita In other words Ha ripreso It's darling I love you A vero Grazie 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 E se mi sa che fava Eccolo È arrivato È arrivato È arrivato È arrivata E' proprio lui, lo ricominciamo. Fill my heart with songs and let you sing forever. You are all I like, for all I worship and adore. In other words, please be true. In other words, in other words. In other words, Faba, I love you. E' finito il pezzo, eh? Scusate, Faba è andato via subito, immediatamente. E' il grande della musica jazz, signore. Sognavi di duettare con Faba. Io l'ho sentito ieri, perché non l'avevo mai conosciuto, quello che sono passato oggi. Ah sì? Perché non l'avevo mai conosciuto, Faba. Ieri ero in macchina e sentivo Max che leggeva un tec con tec con Faba sotto. Per essere Faba è Faba, eh? Sì, sì, è molto Faba. Eh, lo so, lo so.